Buonasera e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. Tragedia nelle campagne di Licata in provincia di Agrigento, dove un agricoltore è morto schiacciato dal trattore che stava guidando. Il mezzo pesante si sarebbe ribaltato e avrebbe travolto il bracciante, vani i soccorsi. Scordia a lutto per il 37enne Enrico Mariani, coinvolto in un incidente stradale mortale. Dopo lo scontro con un furgone, la vittima sarebbe sbalzata dalla sella della moto su cui viaggiava, per poi precipitare per circa 7 metri sotto un ponte. Si trova ricoverato in gravi condizioni un 54enne trapanese che ha contratto il virus West Nile. Secondo quanto comunicato dall'ASP, però, non ci sarebbe in atto alcuna emergenza. In passato altri casi isolati a Marsale e Mazara del Vallo. Ennesimo caso di inciviltà in pieno centro a Catania. Una decina di cittadini hanno scambiato un albero per discarica e sono stati multati dai vigili urbani. Un'autocivetta appostata con agenti e ispettori senza divisa li hanno colti sul fatto. In conclusione, il meteo: continuano le calde giornate estive in Sicilia. Domani 27 agosto infatti il sole sarà il protagonista indiscusso. La protezione civile regionale non ha comunicato alcuno stato di allerta. Per questa edizione è tutto, il prossimo appuntamento lunedì alle ore 13:30. Arrivederci.